Un muro nascosto, ma bianco, in luogo che era una casa, è l'unico amico fedele. La bimba è in esso rifugio, di notte in incerto silenzio, bianota il diario e i sogni. Lo legge all'invito di luna, trattiene i pensieri graffiati accanto al giacidio di stracci. Di giorno, lei deve andare fuori, in cerca di cibo e di affetto, ma evita banni brutali, parecchi ragazzi randaggi, violenta la voglia di vita, sghignazzo al dolore dei vinti. Il volto del padre, la guida, è gracile e informe nel corpo, ha occhi che sfidano folla, misere di intorno, lei impiama, vorrei colorare brutture, mutare le smorfie in sorriso. Innalza le braccia e improvvisa un passo di danza del fango, la forza sostiene l'illusione, la sera acquisce la fame. Il muro l'è accanto e riflette un richiamo allungato di stella che suona gioiosa e invitante. Ad una baracca isolata, accorromentante con lei, neonato, sorride e stupaglia, macerie e assumo l'incanto. Stupita, lo ammira e vintola. Sei tu, il fratello che attegno, il volto tuo dona speranza. Nel piato c'è luce perenne.